Ci sono molte cose che possono distruggere l'animo di un uomo Perdere il lavoro Non trovare parcheggio Non riuscire a grattarsi le palle quando si è in un posto affollato Ma quello che può consumare piano Senza accorgersene Si chiama amore E da quando lei era entrata nella mia vita per poi uscirne velocemente Tutto era cambiato Ma poi Arrivò quel giorno Sei fidanzata? No, sono single Ovvio che no Da quanto tempo sei single? Da quasi due mesi In the play And don't you know It's a beautiful new day Hey Running down the avenue See how the sun shines brightly In the city On the streets It's where once was pity Mr. Blue Sky is living here today Hey Un'abbraccia, cheese Mr. Blue Sky, please tell us why You had to hide away for so long Non potevo crederci Era di nuovo single Dovevo riconquistarla al più presto Dovevo chiamare il massimo esperto in conquiste femminili Ehi Pronto Billy Dimmi tutto Ehi Akuma Devo chiederti un favore So che tu sei un grande esperto di donne Ed ho un problema con Karen Ed un uomo single E le ho provate tutte Non riesco a riconquistarla In nessun modo E questo è il tuo problema Billy Devi solamente essere te stesso E la festa arriverà Ora ti saluto Devo conquistare il mondo Akuma aveva ragione Forse era quello che mi aveva portato al fallimento Forzare le cose Non mi avrebbe portato a nulla Avevo distrutto un drone per lei Anche se regalato da dei cinesi Che volevano un placement Avevo tagliato la mia mascolina barba Per rendermi più piacente ai suoi occhi Dovevo essere me stesso E solo così Come diceva il mio amico Kumo La festa arriverà Quindi mia cara Karen Vattene affanculo Non vendete la vostra personalità Per un'amabile tizia con i capelli blu Siate voi stessi Tutte le canzoni usate in questo video Contengono la parola blu Grazie per la visione